Sono almeno 25 secoli che portiamo sulle spalle il peso di magnifiche eterogenee civiltà. Tutte venute da fuori. Nessuna fatta da noi, nessuna che sia germogliata qui. Da 2500 anni non siamo nient'altro che una colonia. Oh, non lo dico per lagnarmi, è colpa nostra. Il sonno, caro Chevalier. Un lungo sonno, questo è ciò che i siciliani vogliono. Ed essi odieranno sempre tutti quelli che vorranno svegliarli. Sia pure per portar loro i più meravigliosi doni. Da noi ogni manifestazione, anche la più violenta, è un'aspirazione all'oblio. La nostra sensualità è desiderio di oblio. Le schioppettate, le coltellate nostre, è desiderio di morte. La nostra pigrizia, la penetrante dolcezza dei nostri sorbetti, desiderio di voluttuosa immobilità, cioè ancora di morte. Principe, non le sembra di esagerare? Io stesso ho conosciuto a Torino dei siciliani che sembravano tutt'altro che dormiglioni. Non mi sono spiegato bene. Mi dispiace, Chevalier. Ho detto siciliani, dovevo dire Sicilia. Questo ambiente, la violenza del paesaggio, la crudeltà del clima, la continua tensione in ogni cosa. Ma il clima? Io sono certo che i siciliani vorranno migliorare. Non nego che alcuni siciliani trasportati fuori dell'isola possano riuscire a svegliarsi. Ma devono partire molto giovani. A 20 anni è già tardi. La crosta si è formata. Voi avete ragione in tutto. Tranne quando dite che i siciliani certo vorranno migliorare. Non vorranno mai migliorare, perché si considerano perfetti. La vanità in loro è più forte della miseria.